portate dolciotti bambinelli da casa. Adesso c'è una sorpresa per voi, la deliziosa favoletta del pomeriggio. Chi ce la racconterà questo pomeriggio, la favoletta? Mago Forforella, Mago Forforella. La sentite anche voi questa vocina, bambini? Mago Forforella. A chi apparterrà? Andiamolo a scoprire. L'avete scoperto? È proprio lui. Buongiorno, Topolillo. Ciao, Mago Forforella. E allora, bambini, lo lascio a voi. Topolillo! Bamboccini da casa, io oggi volevo raccontarvi come favoletta quella di Pinocchio, ma si è tanto raccomandato Topolillo invece di leggere una favoletta che è contenuta in questo grande librone rosso. Mago Forforella. Ci siamo, è Mago lui. Mago Forforella. Avete capito, miei piccoli bambinotti? È Topolillo. Ciao, Topolillo. Ciao, ciao. Salutatelo anche voi, bambini da casa. Come stai, Topolillo? Bene. Ciao, bambini. Allora, Topolillo, io volevo raccontare la favola di Pinocchio, che è tanto bella, ma tu mi hai detto che invece su questo grande bel libro rosso c'è una favoletta ancora più bella. Sì. Ce la vuoi leggere tu? Sì. Qual è? È questa qui. Bellissimi bambinotti da casa, anche questo pomeriggio è arrivato il momento della favoletta. E Mago Forforella. E chi ce la racconterà? Mago Forforella. La sentite anche voi questa vocina che già ronza nelle orecchie? A chi apparterrà? Mago Forforella. Andiamo a scoprire insieme, siete curiosi? Avete visto, carissimi bambini da casa, è Topolillo. Ciao, ciao, ciao. Ciao, Topolillo. Ciao. Come stai? Bene. Vuoi mandare un saluto ai nostri amichetti a casa? Ciao, bambini. Ciao. Ma come sei bello, Topolillo. Con queste orecchioni grosse, questi baffoni, eh? Come sei carino, con questi piedotti dolciotti. Ma cosa dici mai? Ha cominciato lui, però, eh? Cioè, lui che ha dato il cazzotto di prima. Favoletta che oggi andremo a narrarvi insieme io e Topolillo. Non lo sapete, miei piccolissimi amici di casa? Mago Forforella. Lo scoprirete subito, perché sentite questa vocina che ci ronza nelle orecchie? Mago Forforella. È quella di Topolillo. Ciao, Topolillo. Ciao, ciao. Stai bene oggi? Sì. Oh, senti, che ne diresti di raccontare ai nostri amici a casa la favoletta dei tre porcellini, eh? Sì, tre porcellini. Allora, inizio io, va bene? Allora, vivevano in una bellissima campagna vicino a dei boschi. Vicino a dei boschi vivevano tre fratellini che erano dei porcellini. Che erano tre porcellini. E stiamo raccontando la favoletta, Topolillo. Che erano tre fratellini e uno si era costruito una casa di una casa di paglia e tagliati, l'altro invece si era costruito e tagliati che diamine, insomma, mi siete resi conto? Cioè, io non ho capito, cioè, stiamo lavorando, mica stiamo facendo delle pagliacciate. Io ho capito che era una televisione per bambini, però insomma mi ha messo le mani addosso. Sei un pupazzo, va bene, ma a me le mani addosso non me le metti, hai capito? E te che ti, e te che ti, e te che ti. Ma un topolino sti ca... Dolcissimi, tenerissimi bambinocci da casa, la favoletta che voglio raccontarvi oggi è quella di Cappuccetto Rosso. Mago Forforella. Mago Forforella. C'era una volta una donna così bella, così carina, così dolce, che aveva una figlia altrettanto carina e dolce, piena di boccolotti biondi. E la chiamava Cappuccetto Rosso. Mago Forforella, Mago Forforella. Perché le aveva, Mago Forforella. Lei gli aveva confezionato. Mago Forforella. Gli aveva confezionato un cappuccio rosso. Sono Topolillo. Mago Forforella. E che ce l'avevi con me? E ce l'aveva con me?
avete sentito? Che pezzo? E mi stava chiamando, ma Mago Forforella, era una vita che mi sta, io me lo sento nelle orecchie, me lo sento anche la notte, mi sento questa cazzo di voce che mi dice, Mago Forforella, Mago, che cazzo vuoi? Adesso che poi vuol dire qualcosa adesso? Vuol dire qualche cosa? No, non la può dire, non la può dire adesso questa cosa. Oggi sarò io a raccontarvi una bella favoletta. Sei d'accordo, Topolillo? Sì, sì. Allora, cari bambini, c'era una volta un whisky la favoletta di Mago Forforella. Che bello, che bello. Sì. C'era una volta un whisky di pennacchi bianchi. A me piacciono tanto le fratelli. Favolette. Uno aveva pennacchi rossi, uno verdi. Mago Forforella. È bello. Devo raccontare la favoletta però. Sì. Dicevo, c'era questo whisky di pennacchi bianchi che viveva con tre fratelli. Ascoltate bambini. Ognuno di loro ascoltate aveva la favoletta di Mago Forforella. Aveva i pennacchi però che di diverso colore. Questo perché? Perché la strega li aveva. Mago Forforella. Mago Forforella. Bello! Topolillo! Topolillo? È sempre emozionante sì, sentire Mago Forforella. Che racconta la favoletta. Topolillo? Mi stai sopra. Dicevo, c'erano. Mago Forforella racconta la favola. Ma sei un piccolo topolino? No! È un grande testa di cazzo! Ciao Pasqualino, benvenuto qui. Io sono Mago Forforella. Tu sei venuto qui per cantarci una canzone a noi e ai nostri amichetti a casa. Cosa ci canti? I got the blues di Howlin' Wolf. In che chiave la vuoi? La maggiore. La maggiore. I got blue in my mind. I got blue in the time. I got blue in my mind. I got blue in your town. Topolillo sta dormendo. E allora chi ce la racconta la favoletta? Torniamo a svegliarlo, così ce la racconta lui. Va bene? Venite con me a svegliarlo. Ah! Oh! È morto. È morto. Era uno scherzo. Cioè, ho fatto tipo infarto. Chi si chiama in questi casi? Chiamiamo... Cari bambini, oggi Mago Forforella non c'è, quindi vuol dire che la favoletta dell'armadillo la racconto io. Scusate. Ho fatto. Dai, andiamo, la racconto io la favoletta. È quella dell'armadillo, sì. Vai, racconto io. Fatto. Potevi venire prima. Non è un problema mio, c'era traffico. Non me ne frega niente. Ormai ho detto che la racconto io e la racconto io. Stiamo registrando, quindi non è non che... Non mi interessa! La racconto io, sono arrivato, ho detto mi dispiace, c'era traffico e mi sembra che sia risolto. Non me ne frega niente, l'ho detto io. Cioè, t'ho detto, potevi venire prima, a me non mi interessa i problemi tuoi. Ma non me ne frega a me niente dei problemi tuoi! Te li lasci fuori a casa! Io lo sai, io abito lontano, primo! Secondo io la faccio un lavoro serio, non faccio mica il pagliaccio come te! Ma io sono pagliaccio! No, guarda, c'ho 50 anni, guarda come cazzo va in giro vestito! Io, guarda come va vestito te! Io perlomeno non va in giro queste cazzo d'orecchie!